Una immensa distesa di vigne, ondata solo da emergenti alberelli, qua e là. E qua e là, la macchia rosso-bruna ad un tetto, accanto a quella giallice ad un pagliaio. Poi, lontano, una lunga fila d'esili pioppi frondosi, contro il turchino pallido delle dolci colline. Il cielo è un bianco fulgore, appena appena nebbiato d'azzurro. Il silenzio è spaccato dagli scoppi, poi solcato dai lunghi rombi tremuli di due campane gravi. Io sono qui, presso la finestra della casa straniera che mi ha offerto asilo, e guardo e ascolto, lento a passare il mattino d'estate sulla pianura, per il cielo e dentro l'anima mia. Guardo e ascolto e sento, e mai l'ho sentito tanto, che si sperde nel nulla la mia vita, giorno su giorno, inesorabilmente. Sento che se ne va, e si stacca da me la giovinezza, che muore in me tutti i minuti e un poco. E non sarà domani che un pugnetto di cenere nel mio pacato cuore. Domani ti vedrò, mia giovinezza, come ora vedo quelle lontane pallide colline, velate dal fulgore del mattino. E il ricordo di te farà più triste la mia povera, povera tristezza, come più muto fan questo silenzio gli ecchi delle campane che non cantan più.